Per Torres che carica il destro e la Spagna passa in vantaggio 7 minuti e 50 secondi della difesa Bucata la difesa dell'Italia nel settore di sinistra Metti a Cassano, metto a Cassano, metto a Cassano, metto a Cassano Metti a Cassano, metto a Cassano Metti a Cassano, metto a Cassano Sotto proprio addosso a Casillas Metti a Cassano, metto a Cassano, metto a Cassano